Bella a tutti i miei slimes, qui Al, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo ad ascoltare With The Squad volume 1 dell'SLF. Avevo un hype micidiale per questo album, loro sono uno dei collettivi che in questo periodo per quanto riguarda il rap italiano più mi stanno piacendo, ci sto completamente in fissa, quindi ero super curioso. Come sempre, prima di cominciare, mi piace se non l'avete ancora lasciato e se non lo siete iscrivetevi al canale, mi raccomando, è importante, e io partirei subito dalla prima traccia che è Dream Team. Ok. Ehi. Quanto è forte Snap. Bellissima. Ehi. Bello. Ehi. Come intro non potevo chiedere di meglio, ve lo giuro che questo è l'auti già solo per la prima canzone. Mi è piaciuto un casino, ti mette subito in perfetto mood. A questo giro li troviamo al completo perché poi ci sono Young Snap, Mbukilla, Lele Blade e Vale Lambo. Di regola dovrebbe far parte anche Sosa 94, che poi non lo so se è incluso in altre canzoni dell'album. Sì, lo vedo in un singolo, vabbè, insomma, non so come hanno gestito tutte le tracce, se sono tutti presenti in ogni canzone o se le sono spartite un po'. Comunque sono stati tutti micidiali, secondo me il ritornello mi è piaciuto un casino. E andiamo subito con la seconda, che è Nuquofone. Madre. Rex. Ok. Madre di Dio. Bam bam. Altra hit clamorosa, ma vogliamo parlare di Young Snap, quanto cazzo è forte. Cioè, per me è veramente incredibile se pensiamo che questo ragazzo prima produceva solo. Benedetto il giorno in cui ha provato a rappare, perché secondo me ha un sound troppo americano, ma in generale dove lo metti in ogni contesto riesce a fare bene, riesce a creare un bel mood. È l'hitmaker del gruppo, secondo me, nulla da togliere agli altri, però lui poi crea sempre il ritornello, il beat, che è proprio al quel sound a hit. Gli altri magari nelle strofe sono un pochino più tecnici, come magari Lele Blade o Mvukilla, però lui killa tutti i ritornelli, quindi crea proprio le hit. A questo giro devo dire che Vale Lambo è stato quello mio preferito, che secondo me ha droppato uno strofone. Comunque, piccola traduzione per chi magari non è proprio napoletano: Nuquofone dovrebbe significare tipo tanti, tengo un sacco di soldi, insomma. Io sono di Bari, però vado molto così a orecchio. Andiamo con la prossima, che è Surf. Surf. Oh, drill. Non vorrei dire una puttanata, ma mi sembra che questa canzone è stata già spoilerata diverso tempo fa. Più che altro perché l'attacco di Lil Blade me lo sono ricordato. E parliamo forse proprio della prima quarantena, quindi parliamo anche, cioè, di 2 anni fa. Che dire, hanno provato a fare drill, secondo me l'hanno fatta bene, perché il beat, diciamo, è simile a quelli UK, quelli Brooklyn e tutto quello che volete. Personalmente non mi è sembrato un tryhardare magari uno stile appunto americano o inglese, facendo copia e incolla, ma ripeto, ci hanno messo molto del loro immaginario, a partire proprio dal linguaggio che hanno usato. Tutti fortissimi, vi direi che qua si è sentito forse anche proprio la potenza di Mvukilla, quindi molto bella. Andrei avanti con la quarta, che è Best Friends. Ok. Stiamo cambiando il mood. Ok. Bello.
Iniziamo a cambiare il mood. L'album è cominciato con quattro belle hit pesanti. Adesso già stiamo su un mood un pochino più chill, un po' più love magari. Vedete quando vi dico che Young Snap è l'hitmaker del gruppo? Per quanto in questo caso, magari rispetto alle altre tracce, il ritornello sia un po' più semplice, niente di che, comunque ti entra subito in testa, e già al terzo ritornello lo stavo cantando. Per il resto, belle strofe, soprattutto anche in questo caso MVK la mi è piaciuto, ma anche Lele, niente male. Andrei avanti con la quinta canzone, che è Perforce. Boh, qua siamo sulla gloria. In questo caso il ritornello è stato fatto da Vale Lambo, ma il risultato non cambia, perché qua siamo di fronte a un'altra hit clamorosa. A sto giro le influenze drill direi che sono più dalla parte di Chicago, perché il beat è molto glory. MVK ha droppato uno strofone, veramente non si fermava più. Poi bravo anche Snap e le Blade, però qua penso che sia la strofa di Killa che il ritornello di Vale Lambo eclissano un po' tutto poi il resto della canzone. Andrei avanti con la prossima, che è Traves Uras. Oh. Madre. Ok. Ehi. Ok. Oh. Don't cry. Oh. Ehi. Carina, ci sta. Apprezzo il fatto che abbiano cercato comunque di variare, perché questa poi fino adesso si discosta completamente dalle altre che abbiamo ascoltato. Un mood decisamente più reggaeton. Vi posso dire che ancora una volta Young Snap l'ha killata, ma proprio questa brutta, perché fa un ritornello super figo, che secondo me è la parte più bella della canzone. Mi è piaciuto anche tanto Lele Blade, però gli altri non troppo. Quindi vi dico che questa canzone la salvo soprattutto per il ritornello, ma anche per la parte di Lele Blade. Per il resto ho ascoltato di meglio in questo album. Andiamo avanti con la prossima, che è 18 anni, e troviamo i primi featuring Jolie e Fabri Fibra. Ok. A Roma trovo, tornavo qua, ne c'è su un nave, ma New York, prima del risciotto. Ok. Ok. Innamorati che sta roba senza manca un vaso. Fatica a forza, certi cose, sai, non tengo coraggio. Però solo adesso sotto la pioggia, brilli giù, perché sei buono. Non è canta voglia, sono a disagio, mezzi ricchi, sono gazzito, se non parlo. Mica parlo, fine di anno fa, sei cata nevicata. Fissavi i graffiti lungo la ferrovia, ok, via, lontano da casa mia. Fammi testare sto microfono. Stili ok. Se non rimo, frate, scoppio. Vivi veloce, scrivi veloce. Per un finale senza parole. Carina, tra tutte quelle che abbiamo ascoltato forse è quella che mi è piaciuta di meno sinceramente. Joliet anche in questo caso, per quanto riguarda il discorso dei ritornelli, fa un bel ritornello. La sua strofa anche mi è piaciuta, così come la prima di Ambuchilla. Di Fabri Fibra apprezzo il fatto che è entrato con una bella fotta sulla traccia, però ha fatto una strofa abbastanza corta, che poi alla fine, boh raga, a me Fabri Fibra non mi dice mai nulla quando lo sento nei featuring. Andiamo avanti con la prossima, che è Cyper. Mazza. Oh, il sample. Ok. Bella madonna. Oh. Oh.
a rendere un fake o timbre bestre e timbre buche originale frase con Diana song che voglio una fanno giro in d'orione bello l'ultimo single la piglia lei etta la piglia dei etta da zero sta a me casa per me etta. Penso che la cosa più bella di questa canzone sia il fatto che sembra un freestyle, sembra quasi una battle. L'ho apprezzato un casino soprattutto per questo. Il sample della canzone è ripreso da uno leggendario old school di cui purtroppo non mi viene adesso il nome. Nell'album ci sono canzoni che sicuramente mi sono piaciute di più, ma l'idea di questo pezzo è davvero carina. Andiamo avanti con Jetski. Ok. Come Jenny Savastano. Ehi. Parli di strada e pistole. Ma per strada non chi va. Ok. Ok. Stamattina sto mettendo gripato. Ehi. Pincio con un bagno due che hanno rompesso cazzo. Non ha mai tenuto una fatica. Puccio quando scende fa boom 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 boom. Critici hanno blizzere guardi ne vai con me più. Immortale sono il più forte si tira con i po'. A rovenghi che fanno vero tua roba da guarda Netflix. Back in the days nana che causa fuma madre. Lamborghini qua la pam pam SLF gang Ernest hai chi ne cintura e l'erme. Ho bisogno sicuramente di riascoltarla perché a primo ascolto vi direi sì è carina, però è molto particolare. Non mi aspettavo onestamente un pezzo in questo stile dall'SLF perché boh, non vi saprei nemmeno dire che influenze ha. Il beat mi ricorda tantissimo uno di quelli su cui ci rappava tipo XXXTentacion all'inizio, ma anche Smoke Purp con questo basso pesante distorto. Loro ci hanno rappato, ma ripeto, ho bisogno di riascoltarla perché mi è piaciuta, ma non capisco fin quanto mi è piaciuta. Comunque penso che almeno secondo me la miglior strofa l'ha fatta MV Killa, l'ultima mi è piaciuta parecchio. E andrei avanti con la prossima che è Playboy. Se fanno insieme a me, poi ci fanno fan. Madre. Che sta cosa oggi quando stongo a postage. E non bazzia con me, boy. Io sono un playboy. Bello il beat. Dire tutto vero, non è a playboy. E se sexy o sapo, vuoi far amore con me. Mi pega uno, gioia, tre. Ehi. Sirindo back gamma magna nuovo okay. Spada voglio curvi afro china latte spender stonghi night boy fra come bitcoin metta nata brick in the wall come pink floor. Questo invece pezzo proprio da club ancora una volta grazie soprattutto all'impronta che ha dato Young Snap nel suo ritornello. Nella prima parte mi ha ricordato un po' il flow di Lil Pump in I Love It, solo che poi non c'è quella parte tipo I Love It in cui lo riprende completamente, però mi ha dato un po' quelle vibes. E a questo giro la strofa migliore a mio avviso, perlomeno quella che mi è piaciuta di più, l'ha droppata Lele Blade, quindi diciamo che bene o male tutti in almeno una canzone hanno fatto l'MVP, questo è un segnale molto importante. Continuiamo e andiamo avanti con Cadillac, dove c'è il featuring di Joliet e Tony F. Ehi. Gli mette storie te non filtro Sasha. Rinde palazzine faccio fritta Alaska Hasla. Ehi. Money vita buona. Goppo raccia nuda e tono. Che okay, bello il ritornello. Ultima mafia, papà mafia, tiene ansia, mafia, tiene astia, azza, tiene palla, un rispetto, sì, dangerous, benzebu, quattro biondi erano benvenuti. Sono Cadillac, io, rasa, fragola, ok, rosso, satana, sono ripetitivo. È vero. Ho soldi ogni volta che scrivo, ogni reato che faccio, ma tutti quanti gli infami, snitch. Conoscono la via. Carina anche questa, niente male. Boh, non lo so, Tony non ce l'avrei messo una traccia del genere. Non ha fatto una cattiva parte, ok? Sarà anche che la parte di Joliet secondo me eclissa completamente la sua che è l'ultima strofa. Però non lo so, non l'ho vista proprio nel suo mood. Ripeto, non ha fatto una brutta strofa, anzi ci sta. Però non mi ha fatto nemmeno impazzire. Diciamo che in altri contesti sicuramente riesce a fare molto ma molto di più. Andiamo avanti con Trent, di dove troviamo Fire. Every day I stay trendy, trendy, girl, I'm tell me I'm trendy. If it's one away, then I'm spendy, spendy, custom made, then I'm spendy. Ay, every day I stay trendy, trendy. Might mix no stress with a blade up, or Supreme G's jacket with a main stop. Got bells by Pharaoh Gama, but I still think the Fendi looks harder. Hey. In a camouflage, I'ma pull up on the arse. Piss last year, I got put on the band. Tutte giorno sto trendy, mandare per movire, sono sempre. The block fu in a
parkour. Le strade nostre sono Cancun. Sai che comando quando vi do capo clan. Mezza vimo sulla vintage one. Fashion week, noi fashion street. Ho prezzo mi saggio non è stock kicks. Chiamami top boy, I'm top shot up. Foto con oggi volo ne batto drop top. Alexander McQueen boy. Set cap in due baggy jeans. Le frate mi te fanno asciamè. Tutto blu Paris Saint Germain. Sicuramente rispetto a Surf, questa canzone ha sempre influenze drill, ma molto di più UK. Questo è dovuto anche al fatto che c'è un feat estero, un tale Fire, che io non conoscevo. Penso che sia un UK drill rapper. E che dire, ci sta. Mi conoscete, non sono un grandissimo fan della UK drill, quindi vi dico che mi è piaciuta, ma fino a una certa. Apprezzo il tentativo, insomma, di comunque portarla in Italia, comunque farla alla loro maniera. La prossima, come vi dicevo, è Ready, che ho reactato. No, non ve l'avevo mai detto. Insomma, Ready l'ho già reactata. Comunque vi lascio il link in descrizione e giumpiamo direttamente a Sorry 921 di Young Snap e Sosa 94. Oh, questa l'avevano spoilerata. Sorry se scombazzo. Chissà se hanno fatto come se non si aspettasse. Sto per e non avevo la fa 3-0. E sei giù da neuro. Perché son che sneezy. Rich gang. Cheesecake. E sports. Ma fumo in Marlboro, non l'hai costo. Non l'hai costo. Na 921, sembra un cazzo cazzo in bus. 99 problems, mula su sono 94. It, credo una tra le mie preferite dell'album. Questa l'avevano spoilerata proprio qualche giorno prima dell'uscita. Che dire, in questo caso le sonorità prese sono un po' di più magari sullo stile Playboy Carti o in generale Wallot Red. Mi ricorda molto questo il beat e anche lo stile con cui Young Snap, insomma, ha rappato. Gran ritornello in cui comunque si alternano le voci di Snap e Sosa 94. Che dire, questo qua è un ragazzo che è sempre, diciamo, un affiliato di SLF. Ha fatto un paio di singoli, tra cui quello più celebre sicuramente Ma Chiava Mam, che è una canzone drill potente. Cioè io vi dico, andatevela a recuperare, perché è veramente una delle canzoni drill meglio fatte secondo me in Italia. Molto ispirata a Chief Keef, ma secondo me è bella anche per questo. E che dire, mi sarei aspettato qualche traccia in più con lui, perché ero curioso di capire effettivamente quanto mi piacesse, perché ripeto, ha droppato qualche singolo ma niente di più. Comunque in questa canzone fa il suo, niente da dire. Io concluderei con Day One. Oh, bello. Ok. Mille cicatrici, la rete a schiena. Tu come sai, ci stivo rindo day one. Ma non hai vista visione, la stanza mia ero tempia. E mi giureva rindo in dei momenti quando stiva. Un altro del tutto adatta per chiudere questo progetto. Sapete poi personalmente quanto mi piacciono queste canzoni per chiudere gli album un po' tristi, con quel velo di malinconia. Album che poi è pieno di canzoni su ogni tipo di stile e influenza, da quelle drill UK, anche con influenze di Chicago, ai pezzi un po' più trap, ai pezzi rap come Cypher magari. Insomma, un album davvero vario e un album che personalmente mi è piaciuto tantissimo. Loro si sono confermati uno dei collettivi più interessanti in Italia al momento e spero davvero che con questo album possano ricevere ancora più notorietà di quello che hanno. Voi invece cosa ne pensate? Eravate in hype? Vi è piaciuto? Qual è la vostra traccia preferita? Il vostro feat preferito? Lasciatemelo qui nei commenti. Se il video vi è piaciuto, chiaramente vi invito a lasciare un mi piace. Se non lo siete, iscrivetevi al canale. Se lo siete già, attivate la campanellina. Qui sotto in descrizione trovate tutti i miei link, i social, playlist e anche il gruppo Telegram. Condividete questo video con quanta più gente volete e potete. Noi ci vediamo ad un prossimo Slat.